Visto che sei qua, dammi una mano, vieni. Lui è Salvatore, gli ho dato una medicina per cui sta dormendo, però lo devi dondolare perché sennò ti vomita d'osso. Che carino! Dondolalo, non ti fermare, non ti fermare che ti vomita d'osso. Eccolo qua. Ok, ok, faccio subito, eh. Cantali una canzoncina che gli piace. Anche la canzone. Salvatore, l'orsetto, l'alvatore, lo devo dondolare, sennò vuol vomitare. Salvatore, l'orsetto, l'alvatore... Che cazzo fai, balli con l'orso? Sì, perché i lupi erano finiti. E poi se non lo dondolo vomita, si sveglia e vomita. Salvatore, l'orsetto, l'alvatore... Se ti condini così, vomita lo stesso. Salvatore, l'orsetto, l'alvatore... Sì, perché i l'orsetto, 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 l'orsetto... Sì, perché i l'orsetto, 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 l'orsetto...